Che c'è? Una barca, signore. Senza governo e con un morto a bordo. Vado subito a vedere. A largo, presto! Chi siete? Veneziani della guarnigione di Rodi. Sia resa grazie a Dio. Presto, dal governatore, porto gravi notizie. Bandito da Venezia e da tutti i porti della Serenissima. Infama di Baro, libertino, soldato di Ventura, è pronto a mettersi al servizio della migliore borsa. Capitan Diego, in virtù dei poteri concessimi dalla Serenissima Repubblica di Venezia, quale governatore di Rodi, vi condanno a risarcire al qui presente Nicopolus ogni somma gravata dall'interesse d'uso al Banco Fiorentino dei Peruzzi. Ah no, l'interesse che danno i Peruzzi no, non lo voglio, ma è appena il 22%. Eccellenza, mi volete rovinare, il sangue mio gli ho dato, il mio sangue! Voi avete fatto la vostra brava denuncia, Nicopolus, io devo applicare la legge. E chi mi risarcirà allora di quest'altro mio bene rubatomi con diabolico inganno? Mia moglie Sara, eccellenza, pura, candida, inesperta tortora di cui questo sparviero ha colto l'ingenuità, la fiducia, strappandola al sicuro nido della mia casa per trascinarla con sé nelle sue stanze, covo di lussuria, di peccato e di perdizione, dove appunto l'ho trovata, poverina, in uno stato pietoso, trasparente, discinta. Povera colomba mia! Devo intendere che chiedete un risarcimento anche per questo. Ah, certo! La moglie è mia! E quanto la valutate? Ah, beh, così, senza preavviso, ma penso 200... 300... 400... 500 scudi d'oro, eccellenza, sì! 500 scudi d'oro! Capitano, 500 scudi e ritiro la denuncia. Ho un solo scudo, ma se ritiri la denuncia, Nicopolus, forse avrò il tempo e la voglia di procurarmi i restanti 490. A costa poi! Basta così! La vostra spada. Eccellenza, devo ritenermi in arresto? Sì, capitano. Rodi non può più sopportare la vostra presenza. Vi metto al sicuro in attesa degli ordini che chiederò a Venezia. Comandante, eseguite. Il capitano Furlan! Capitano Furlan, la nave. Che ne è accaduto del San Luca? Colato a picco, signore. Sono l'unico superstite. La mia Bianca. Chi vi ha salito? Il diavolo stesso, signore. Dragut. Non voglio che si parli della perdita della nostra nave. Non voglio che la notizia di un'altra vittoria di Dragut e dei suoi pirati metta in allarme l'isola. Venite. Esigo un rapporto dettagliato sulla sciagura. Povera Bianca. Chi è? La figlia del governatore. Viaggiava sul San Luca. Se non tenterete nessun colpo di testa, vi accompagnerò io stesso alla prigione, senza scorta e senza ferri. Datemi la vostra parola. Senti, Sara, c'è ancora qualcuno che crede alla mia parola. Perdonami e arrivederci. Comandante, sono a vostra disposizione. Ah,
Aspettate, vorrei parlare in privato a Sua Eccellenza. Andate all'inferno. Chissà non debba farci una capatina, se Sua Eccellenza vorrà avere notizie di Dragut e di sua figlia. Che intendete dire? A voi nulla. Ma forse il governatore può trovare interessante un mio progetto. Hai visto Giuditta? Giuditta! Dimmi, hai visto Giuditta? Ma via, levati di turno che ho fretta. Tu hai visto Giuditta? Ma all'inferno, ma chi la conosce? Giuditta! Giuditta! Giuditta, dove sei? Giuditta! Bella! Vieni col paparino tuo! Toh, candela! Fila! Vali meno di un'acciuga adesso che abbiamo pescato il pesce grosso. Ehi, chi è il pesce grosso? Il tuo padrone, credevo che lo sapessi. Giuditta, risenti questi due fanfaroni bugiardi? L'accusa? Debiti. Ai. Baro. Ai, ai. Ladro di belle mogli. Ai, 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 ai. È lui, Giuditta, è lui. E chi mi assicura che una volta libero e con il salvacondotto, voi agirete per il bene di un padre? Eccellenza, credo d'essere il solo che possa tentare di salvare vostra figlia. Se sarà ancora viva. Deve essere bella. E Dragut ne ricaverebbe un mucchio d'oro, vendendola in qualche mercato di schiave lungo la costa. E quale sarebbe il vostro progetto? Conosco un posto dove i pirati saraceni fanno scalo per arruolare uomini che rimpiazzino le loro perdite. L'abordaggio al San Luca sarà costato molti uomini a Dragut. E voi pensate... Che il pirata attraccherà là, in quel porto, per rinforzare la sua ciurma. Capitan Diego, voglio fidarmi di voi. Ma prima ancora di adoperarvi per il bene di mia figlia, dovrete riportarmi gli ordini segreti che mi ha inviato la Serenissima. Il capitan Furlan mi ha riferito che il plico contenente le direttive per la futura condotta della nostra flotta contro le navi e i porti del sultano Solimano II è stato rubato sul San Luca dai pirati di Dragut. Capitan Diego, dovete riportarmi quei documenti. Non sarà troppo tardi. No, almeno lo spero. Il messaggio era in cifra e soltanto qualche rinnegato che vive alla corte del Gran Solimano potrebbe avere la fortuna di decifrarlo. Se riuscirete nella vostra impresa, ricordatevi che non avrete altro che la mia personale riconoscenza. Venezia non saprà mai che un vecchio che ancora vuol credere negli uomini come voi ha messo il destino della sua flotta, il domani di quest'isola, nelle mani di un uomo condannato alle galere. Niente da obiettare? No, signora. È il ritratto di mia figlia Bianca. Vi servirà per poterla riconoscere. E per convincerla che voi siete un amico. Siete libero. La mia spada, comandante. Eccoli che arrivano, Astolfo. La barca è pronta? Sì, comandante. Senza segni di riconoscimento e con acqua e viveri per 3 giorni. Capitan Diego! A voi, prendete. Credo che vi sia abbastanza oro per pagare ogni vostro servizio. O se preferite, l'enorme piacere di sapervi partito dalla nostra isola. La marea è alta. Che cosa aspetti a raccoglierla? Pensavo che... Se proprio vuoi pensare, pensami peggio di quel che sono. E non sbaglierai.
Zitta, sei a razione anche tu, Giuditta. Ma la vuoi capire che ci sono rimaste 3 mosche sole? Zitta, butta, butta. Parli da solo. Sì, capitano, mi facevo compagnia. E che cosa ti dici? Mi dicevo, sei vicino a spegnerti, povero Candela. Te ne intendi di sogno? È il mio forte. Ho fatto uno strano sogno. Erra! Riconosco la costa. Ai remi, Candela! Se troverò Dragut e i piani segreti della Repubblica Veneta, a Rodi si piangerà. Ma non avevate promesso di portarli al governatore? Promesso? Non pensi che il sultano ce li pagherà di più? Oh, capitano! Non pensare, questa è una cosa che non ti riguarda. Su, non spezzarti le braccia. Dobbiamo arrivare alla taverna della Baia dei Rinnegati soltanto a notte. E se Malik è sempre vivo, non avremo nulla da temere. Turco maledetto, stai balando! Siedi! Non mi piace affatto vegliare i morti. Nemmeno un amico come te. Te lo farò pagare. Tieni ferme le mani sul tavolo! Ah! Oh! Doc, c'è del lavoro per te. Vado, vado. Dammi i miei ferri. Eccoli. Non l'ammazzare. E non ho più tela di sacco. E i morti senza camicia tornano a trovare i vivi. Pagati e dammi il resto. Sei sempre più caro, Malik. C'è anche il dottore da pagare. Sì. Una collana d'oro massiccio con gemme rosse. Vale almeno 100 piastre. Prendi, Ali. Comandante, queste non sono gemme. Sono gocce di sangue. E asciugale con questo! 30 once d'oro fino! Sali, gabbiere! Hai perduto una mano, eh? No, prendi! Il Tripolino paga sempre le ferite dei suoi uomini! Stai fermo, stupido! Gonfia come una vela di maestra! Bordeggiami addosso, vecchia tartara! Vecchia carogna, ti ho detto di lasciarmi in pace! Amici della Baia dei Rinnegati, ho qualcosa da vendere, un pittore catalano. Comandante! Sono disposto a comprare la sorella del pittore. A me piace. Chi me lo compra? Io mi regalo. Mi dispiace. Nessuno ti vuole, io non ho tempo di aspettare il tuo riscatto. Uomini! Chi mi paga 10 piastre a testa per assistere a un lavoretto d'arte che Chun-Li farà sul mio pittore? Chun-Li, quella tigre. Poh! Una carezza di biondo miele sugli occhi e le mie formiche rosse scaveranno 2 buchi sempre più fondi. No! No, miserabili! Oh, le tue grida disturbano Chun-Li.
e i suoi onorevoli amici. Dovrò farti una piccola incisione alle corde vocali. Dai, taglia! Fermi! 1000 piastre per quell'uomo! Chi sei? Accetti? Uno che ti porta 1000 piastre. Garantisco io per lui. 1000 piastre. 2000. Finalmente. Ecco un uomo che non mi guarda la punta degli stivali. Cosa fai qui? Cerco un imbarco. Vuoi arruolarti e butti 1000 piastre per comprare uno schiavo? Le perderei lo stesso stanotte, al gioco o con una donna. Sei molto saggio o molto scaltro. La pace sia con te, Dragut. Lo schiavo è tuo. Accetto il tuo dono, Tripolino. Ne farò uno splendido vogatore. Pessima decisione, Dragut. Gli rovinerai le mani. Perché? Sono forti e nervose anche. Che fai? È un pittore. Se gli conservi la sensibilità delle mani, potrà ritrarti vittorioso nella furia di un arrembaggio. Ah, sì? Sai dipingere quelle donne che sono nelle vostre chiese? Ehi, comandante, ma senza aureola. Ti parlerò della più bella donna d'Oriente. Dei suoi occhi, che sono come una notte sul mare. Della sua bocca, più rossa dei gerani di Spagna. Del suo corpo. Mandalo a bordo! Chi vuole imbarcarsi con me? Io! Battaglia delle Orcadi. Sbarco a Maiorca. Saccheggio di Saint-Marie. Presa di Castelrosso. Galeotto di Andrea Doria. A che banco remavi? Banco di dritta, comandante. Anch'io. 3 anni sulla galera del Genovese. Arruolalo. Credo di aver scoperto il punto debole di Dragut. Forse riusciremo a imbarcarci. Capitano, imbarcarci con quel diavolo? Dimentichi che giochiamo tutto in questa impresa. È tempo per noi di tornare a Venezia con la borsa piena. A Venezia? A Venezia. Con loro si torna uomini nuovi dappertutto, Candela. Sei tenace. Ci tieni dunque tanto ad imbarcarti sulla mia nave? Beh, sono in cerca di emozioni. Mi piacciono le donne e il denaro. E con te, se è vero quanto si racconta, c'è da togliersi la voglia. Sono un buon combattente. Non avrai da pentirtene. Lo so, Malik mi ha parlato di te. Ma odio i rinnegati. Né io chiedo di esserti simpatico. Va a prenderlo. Coraggio. Gamal? Attento. Gamal può spaccarti in due. Ah!
San Marco. Ehi, San Marco. Non ne siamo degni, lo so, ma proteggiti lo stesso. Guadagnato il posto a bordo della mia nave. Festa per tutti fino a 1000 piastre! Sei pollici di Pistoia, è proprio il suo boccone. Lasciale lì. Avevate ragione, capitano. E hai visto? No, c'è una sentinella davanti al castello di Prua. Però ho sentito le loro voci al di là del tramezzo. Devo vedere queste schiave. È molto pericoloso. Gli stessi uomini dell'equipaggio non si possono avvicinare al boccaporto. Ehi, capo ciurma! Guarda, il vento è caduto. E tu tieni tutti questi cani rognosi a riposo. Avanti! Bogate! Su! Bogate! Prudenza, catalano. Il piccolo sciacallo voleva mordere, Perché correre tanto? Dragut non vorrebbe avere i suoi rematori sfiancati se incontrassimo una nave da battaglia cristiana. Tu pensa alla tua vita! Il gioco fra noi è appena cominciato e non durerà a lungo. Brigate! Si mangia! Avanti! Donne una meno! Legge di ferro! Fate piano! Sempre più puzzolente! Ti invidio, Francisco. Vorrei essere al tuo posto alla mensa di Drago. E sentire descrivere ancora una volta la donna dei suoi sogni? No, capitano. Meglio una testa d'aringa che un'altra indigestione di questa misteriosa Miriam. Miriam? Perché? La conoscete? Questo nome mi ricorda una strana storia che ho udito in un porto. Miriam, la regina del mercato delle schiave. Fantasie di marinai. Via di lì, pronti ceffi da galera! Via! Eccomi, piccioncino mio. Presto, Zaira. Con i tuoi occhi di gazzella e col tuo corpo di pantera farai innamorare tutti gli sceicchi del deserto e ti copriranno d'oro e di gemme. E i cammelli verranno a farti la riverenza. Storie.
Maledetta strega! Tu lo sai come finiremo, no? Dalle braccia di un vecchio beduino che sa di capra a un nuovo mercato. E giù, sempre più giù, fino ai battaglieri del Nilo, ai predoni dell'Atlante, nei caravanserragli sulle piste del deserto. E sarà misericordia se riusciremo a venderci per un sorso d'acqua e per un pugno di datteri. Sei come i corvi della tua valona. Spaventi le mie tortorelle col tuo funebre gracchiare. Hai proprio ragione, Zaira. Dragut ti ingrassa per tenerci un po' allegre. Su, raccontaci una delle tue storielle. Può anche darsi che qualcuna di noi ti creda. Non disperare, padroncina. Quando dirai al cattivo Dragut che sei la figlia del potente governatore di Rodi... Taci! Nessuno mai deve sapere chi è mio padre. Gli chiederebbero un riscatto impossibile. Forse cercherebbero di farlo tradire, pur di riavermi. Meglio mi creda morta con tutti gli altri del San Luca. Con questo pensiero sarà più spietato nella vendetta. Ricordati, Ambra. Tu non mi conosci. Tu non sai nulla di me. Sono soltanto una schiava di Dragut. Adesso va con le altre. Che non sospettino. Allerta! Vela in vista! Vela genovese a dritta! Attacchiamo, comandante? No, non ci conviene. È un legno da battaglia. E forse precede altre navi. Vela a tribordo! Senti, non voglio arrischiare il prezioso carico che portiamo. Ordini, comandante. Frusta sangue e rematori. E al tramonto di domani voglio essere a terra. Sì, devo agire subito. Posso aiutarvi in qualche modo? Cerca di intrattenere Dragut con i tuoi pennelli. E se dovessero scoprirti? Farò credere di non aver saputo resistere alla vicinanza di tante belle donne. Carogne, non mi prenderanno. Frusta i rematori, va mal, frustali! Allunga la boga! Liberi dal terrafondo che ci colpivano. No. C'è più pericolo. Senti, il cannone ormai è lontano. Era destino che Dragut riuscisse a passare. Apri subito. Chi sei? Mastro Dascia, ispezione allo scafo. A letto, tutte voi, svergognatevi. Un momento, non hai affatto l'aria di un Mastro Dascia. Neanche tu sembri una guardiana, ma la più bella fra tutte le schiave. Basta uno per l'ispezione. Te non t'ho mai visto. Ah, neanche io. Ma se t'avessi vista, mi sarei cucito alla tua gonna. Sei maestosa e tonda come due belle donne messe insieme. Non mi far arrossire. Ribaldo. Oh, oro? Massello, e ne ho altri 2 metri a casa. Ma lo sai che sei proprio una gran bella donna. Adulatore. Vieni. Oh! Allora sei un clandestino. Sì, per amor tuo, ora che ti ho vista, capriccio orientale.
Avevo detto che il gioco fra noi era appena cominciato. Portatelo sul ponte! Voglio sapere cosa dice quella carta. Tu sei veneziano. E devi saperla leggere. Non capisco. È un messaggio scritto in codice. Ordini in codice al governatore di Rodi. Qualcuno della corte di Solimano saprà decifrarla. E se sospetto il vero, il potente sultano sarà generoso con me. Da quanto sei schiavo su questa nave? 2 anni, signore. È tempo che io ti liberi, allora. Libero? Sì, perché no? Tieni, bevi. Su, avanti, bevi. Conoscevi troppe cose. Un cane ha cercato di contaminare la preziosa merce che costa a noi tutti sangue e morte. Il suo castigo sia un avvertimento. Gamal, gli darai 30 frustate. 30 frustate? Non potrà resistere. È nelle mani di Dio. Lascia che l'uccida, padrone! È tuo fino a 30 frustate, Gamal. Sta fermo! Se ti vedessero... Gamal farebbe un solo bocconcino del mio passerotto. Povero capitano, è sempre a causa di una donna, ma devo far qualcosa per lui. Recita il De Profundis. Lingua di vipera. Non darle retta, è cattiva. Mica tanto. Vertigine. Ma come si può essere così feroce? Egli ti ha baciata. Sì. E per me è stata la prima volta. Ma perché ucciderlo? Siamo merce preziosa noi, intoccabili. E Dragut fa ammazzare quel povero disgraziato per dare un esempio all'equipaggio. Dimentica, Bianca. Siamo solo schiave, corpi. Non ci è permesso avere né sentimenti né cuore. Renta! Vive, vive! Fermo! No! Te l'ha data per 30 frustate, ora non è più tuo. Sì, Gamal, il catalano ha ragione. Diventi vecchio, una volta ammazzavi un uomo con 20 frustate. Ti darò la fanciulla che vorrai. E tanto oro perché ti sia fedele. Ti farò libero. E ti porterò fin sulle coste della tua terra. Ma ti prego, fa che le tue mani stregate ricreino la donna che amo. La mia Uri di questo mondo, così come io la vidi la prima volta al morire del sole, sulle dune del deserto che si sposa col mare. Finiva l'estate e gli uccelli migratori riposavano sulla rina calda prima del grande viaggio.
La morte aveva tenuto il timone della mia nave. Ora anch'io dovevo morire come gli altri. Morire quando già la mia terra d'Africa m'aveva rubato al mare. La stessa ombra che si portava via il cielo invadeva le mie membra, lentissimamente, senza sosta. Poi la sabbia scricchiolò sotto un passo leggero e apparve un'ombra. Non potevo vedere con chiarezza, il mare mi aveva bruciato gli occhi. Ma come le sue mani si posarono sul mio volto, sentii che ella mi ridava la vita. E finalmente la vidi, Miriam. Questa volta sarai mia, Miriam. Guarda, qui sta la mia forza nuova, l'astuzia. Il sultano sarà generoso con me e io gli chiederò Miriam. Con lei al mio fianco sarò un potente sovrano e non più corse sul mare come un famelico cane del deserto in cerca di una carogna, oh no, ma signore padrone di Monte Calmelo, di Dora, di tutti i Macabei, e dominerò dall'Arabia Petrea fino all'Arabia Felice. Terra in vista! Vattene! Vattene! Terra in vista! Monte Calmelo! Laggiù è il fiume, pronti alla manovra! Rallentate la voga tutta dritta! Stiamo per buttare le ancore. Che porto? Nessuno, soltanto la foce di un fiume. Come va, capitano? Meglio. Quell'unguento dei rematori ha fatto miracoli. Francisco. Sì, capitano. Hai scoperto nulla di nuovo? Sì. I documenti che cercate sono in mano al Dragut. Ho visto io stesso il sigillo di San Marco. Accidenti! No, non disperate. Voi seguirete Dragut. Ho sentito che ordinava Gamal di portarvi con la carovana. Non si fida a lasciarmi solo sulla nave. Francisco, dove sarà finito Candela? Cala, cala! Giù! Piano, sciacalli! Però là, mica ci avrai un tesoro, no? La, la, la. Tieni gli uomini con mano di ferro e sempre pronti a prendere il largo. Se dovessero attaccarti, fai subito vela e bordeggia. Sì, comandante. I soliti falò sulla cima di Monte Calmelo ti avviseranno del mio ritorno. E se dovessi dare battaglia? Salva la nave. Perché se Allah mi proteggio tanto in mano da diventare signore di queste terre, allora il diavolo del mare sarà tuo. Puoi contare su di me, comandante. Vedi quell'uomo? È pericoloso. Se non resiste fino alle oasi, lo manderò indietro. E se non lo uccide il deserto, sta a te sbarazzarmi di lui. Non posso farlo io, dopo che è scampato alla morte davanti a tutta la ciurma. Mi intendi? Guarda, è l'uomo che hanno frustato. È proprio lui. Come l'hanno ridotto, potessi aiutarlo. Bianca, sei pazza! Non lasciarti scoprire, non lasciarti scoprire. Ti ucciderebbero. Su, su, risparmiate il fiato per il viaggio. Non lasciatevi illudere da questo verde. Fra poco saremo in pieno deserto. E nessuno si ferma a raccogliere chi cade. La pace sia con te, Dragut. La pace sia con te, Abdullah. La carovana è pronta e questo cavallo è per te.
Perché insistere, capitano? Le vostre ferite si sono riaperte. Non arriverete mai alle oasi dei turchesi. Devo arrivarci. Così conosceremo il covo di Dragut e la misteriosa donna che lo protegge. E soprattutto voglio quei documenti. Vado a chiedere un cavallo per voi. Come sei ingenuo. Ancora non hai capito che Dragut cerca di sbarazzarsi di me. Lo faranno morire. Ma pensa a te, stupida. La febbre mi divora. Aiutami. Prosegui tu. Ma va, Francisco. Mi domandavo perché gli avvoltoi volano così bassi. Gamal! Vattene. Non ho tempo da perdere con gli invalidi. Puoi tornare alla nave, se credi. Sai bene che non potrò raggiungerlo. Il tuo arruolamento è finito. Preda non ce n'è. Però voglio regalarti un po' d'acqua. Toh, prendi. Sei generoso, Dragut. Ma forse tu dimentichi che mi sei in debito di 30 frustate. Vieni a darmele. Do sempre tempo ai miei debitori. Gli avvoltoi invece non hanno tempo ad aspettare. Thank you.
Sei ferito? Chi sei? Ho forse domandato il tuo nome? Perché sei qui? Dove sei diretto? Le tue compagne sono fuggite, ma tu non hai avuto paura. Perché? Un uomo ferito di frusta non è pericoloso. Ti intendi di frustate? Sei forse una schiava? Perdonami, non volevo offenderti. Chi sei? Lascia che ti curi. No. Il sole di domani ti ucciderebbe. Che ti importa? Non conosci la legge del deserto. Per una volta si può soccorrere anche un nemico. Sei generosa. Lasciami andare. Un giorno ti ripagherò. Non ci incontreremo più, straniero. La carovana! Sta arrivando la carovana! È Dragoon! Fate largo! Fate largo! Venite con me! Attenti ai cavalli, voi! Sì, il benvenuto, Dragut. Salute a te, Omar. Perdonami, ma Miriam dorme. Il sonno le ha impedito di venirmi incontro? Se Miriam avesse previsto il tuo arrivo, non avrebbe passato la notte al laghetto delle gazzelle. Gradisci intanto la sua ospitalità. Omar, credo che questa sia l'ultima volta che vengo come ospite. Mi capisci? Sarò lieto per te, Dragut. Se questo è nei voleri di Miriam. Miriam? Il sultano non rifiuta niente a chi gli offre una vittoria sugli infedeli. Insisti? Bentornata, Giuditta! Zaira, madre mia padrone, che cosa ne è stato? Miserabile, mi sono dimenticato del mio benefattore. Oh, non sciuparti, cuoricino. Capitan Diego è stato abbandonato nel deserto. Abbandonato? Ma allora... Rassicurati, è vivo. Mi ha detto una schiava di Miriam dell'improvvisa apparizione di un uomo al laghetto delle gazzelle. E Miriam lo protegge. Ah, sì? Ah? Buono, buono. Ah, la tua padrona vale più del tesoro di Granada. Andiamo, amico.
periodo di vedovanza è trascorso ormai. Devi mantenere la tua promessa. Non ti dissi quando, Dragut. Miriam, molte volte ho fatto vela dal giorno in cui ti promettesti a me. E sempre sono tornato con nuove prede e con le schiave più belle. Ti ho aiutato a venderle. Ho dato rifugio e protezione alla tua nave e ai tuoi uomini. E sono stata felice ad ogni tuo ritorno. Miriam, il mio cuore è pieno di te. Sposiamoci prima che inizi il Ramadan. Impossibile. Le staffette non farebbero in tempo a portare la notizia alle tribù più lontane né alle carovane in marcia. Ma che obblighi hai tu verso quegli straccioni? È povera gente che un giorno saprà di avere un nuovo califfo. Ascolta, Dragut. Solo per volontà di questa gente che disprezzi mi è stato concesso di rimanerne a capo dopo la morte di mio marito. Dovrei sottopormi al giudizio dei tuoi pastori? Sono guerrieri. E così li considera lo stesso signore della grande porta. Miriam, è un gioco pericoloso. Ricordati che posso avere con la forza quello che ancora ti chiedo per amore. Cos'è? Una minaccia? Perdonami, è la passione che mi acceca. La mia gente non ti è ostile. E io saprò mantenere la promessa. Ma non chiedermi quando. È festa per il tuo ritorno stanotte. La pace sia con te, Miriam. La pace sia con te, Dragon. Omar, ascolta. Comanda. I tuoi sospetti sono giusti, Omar. Dragut non avrebbe osato essere così impudente se non fosse sicuro di poter contare sui favori del sultano. Farò parlare Gamal. Devo sapere. Sii prudente. E fai che la festa di questa notte ripaghi mille volte Dragut della sua scorribanda sul mare. Guardale. Quando me le portasti non erano che delle miserevoli ragazze che nessuno avrebbe pagato 10 piastre. Hai saputo valorizzarle. L'inviato del sultano non avrà che l'imbarazzo della scelta. Non vedo quella piccola veneziana che presi a bordo del San Luca. Perché? Ti interessa? Le mie prigioniere mi interessano solo per quanto possono valere sul mercato. Anche Bianca non è che un corpo da vendere. È strano. È la prima volta che ti ricordi il nome di una schiava. Sei gelosa? E se fossi? Mi faresti felice. Miriam. Guarda come so apprezzare i tuoi doni, Dragut. Basta! Catalano, non mi importa quanto vali come pittore, ma conosci le danze della terra di mia madre. Suona un canario! Thank you.
siete irriconoscibile, padrona. A presto, prendi il mantello anche tu. È il momento propizio per tentare la fuga. I fuochi sono più bassi e l'attenzione di tutti è su Miriam. Vai via, maledetta farfalla. Via. Zaira, che miracolo. Come ti sei dimagrita? Non era che un miraggio. Ho offeso il mio popolo. Stupidi. Tieni, hai fatto vedere come danzano le Uri. No, questa mi ricorderebbe che stanotte ho dato ascolto al sangue spagnolo di mia madre, offendendo la mia gente. A voi! Aiuto! Aiuto! Vieni, ha fuggito la schiava. Aiuto! Fermati! Fermatevi! Non è quella piccola veneziana di cui ricordi il nome? Sì. Proprio non ti importa di lei? Vuoi che l'uccida? No. È troppo bella. Regalo la schiava che riuscirà a prenderla! Fermi! Fermi! Davanti, carattani! Fermi! È mio ospite. Benvenuto fra la mia gente. Hai forse intenzione di contendere la schiava a Gamal? Ho questa intenzione. E che aspetti? Che nessuno mi colpisca alle spalle. Nessuno ti tradirà. È pazzo! Oh. È pazzo! È tutto per una donna! Oh, lo faresti tu per la tua gazzella? Mm-hmm.
È finita. Schiava è sua. Oppure gli togli l'immunità dell'ospite e lo lasci a me. Omar, la tenda più bella al capitano. E che ognuno lo rispetti. È un ordine. Al vostro miracoloso ritorno, capitano, e che le donne vi stiano lontane. Ah, ancora. Cosa succede? È un ordine di Miriam. Vai, Candela. Penso che non siate venuta di vostra spontanea volontà. Sono qui perché mi hanno costretta con la forza. Vestita così. Perché ormai sono la vostra schiava. Voi avete vinto Gamal e io ne sono il premio. Come potevo immaginare che uccidendo per salvarvi avrei avuto il vostro disprezzo? Sapevate come Miriam avrebbe ricompensato il vincitore. Ne siete proprio convinte? Sì. Che altro potrei pensare di un rinnegato? Che potevo essere io a morire. E la morte fa sempre paura, anche a chi l'ha intravista 100 volte. Dovevo dunque morire perché mi risparmiaste il vostro disprezzo. Tacete. Tacete, vi prego. Io non ho mai desiderato la vostra morte. Sapeste quanto ho sofferto quando vi hanno frustato per avermi baciato. Siete bella e desiderabile, ma così indifesa. Non ho più paura. Che cos'è che ora vi dà tanta fiducia? Il vostro cuore. Lo sento battere e non può essere quello di un nemico. Voi siete buono, generoso. Vi ingannate. È solo desiderio. No, non soltanto questo. La verità è un'altra, più bella, più incantevole. Ed io non posso, non voglio ingannarmi. Bianca. Oh, ecco, così, tra le tue braccia. Vorrei che questa notte non finisse mai. Dimmi, qual è il tuo vero nome? Roberto. Roberto. Oh, Roberto. È un bel nome, sai. Non mi importa più di niente, ora che t'ho trovato. Mi sarei data la morte piuttosto che sopportare tanta vergogna. Ma ora noi ci amiamo e questo solo conta. Fammi felice. Accetta il mio dono d'amore. Non so che farmene del tuo dono d'amore. Le donne me le scelgo da me. Domani parlerò a Miriam. È meglio subito. Devo intendere che rifiuti la schiava. Non è forse bella? Per lei hai sofferto 30 frustate e stasera hai ucciso un uomo per averla. Si può desiderare una stella quando si è visto il sole. Sei audace e galante, capitano.
Dico quello che ho nel cuore. Ti ricompro la schiava. Quanto? Te la regalo. Portala via. Vieni. Andiamo. Sei saggio, capitano. Deve essere noioso sopportare una donna innamorata quando ci è indifferente. Non t'accorgi mai se una donna ti ama. Miriam. No, la tua vita mi è cara. Non comprometterla ancora. Arriva l'inviato del sultano per la compra delle schiave. Ti manderò Omar. Devo parlarti. Addio, capitano. Capitano, questa è la più pericolosa di tutte e voi la secondate. Devo farmela mica. Se voglio giocare Dragut e impadronirmi dei documenti. Non puoi pensare quanto mi costi tutto questo. Capitano, non vorrete dire che... Non oso neppure pensarci. Pensalo, Candela. È la verità. Un rinnegato. Un avventuriero, un pendaglio da forca come me. Stasera ha avuto paura d'amare. Eccomi a te, Dragut. Parla. E quello? Ah, non capisce l'arabo. Dunque? Selim, sono sicuro che i documenti presi sul San Luca interesseranno molto il nostro potente sultano. Sai che si parla di una lega di veneziani, genovesi e pisani per rafforzare la potenza di Rodi? Ecco, vedi? Quelle carte erano dirette al governatore dell'isola. Se i documenti risulteranno importanti, che ricompensa vuoi? La nomina a califfo dell'oasi dei turchesi. E Miriam? Se vorrà rimanere fra il suo popolo, mi dovrà sposare. Quando parti? Domani, quando avrò comperato le schiave. Bene, ti consegnerò quei documenti. E tu fammi avere la nomina con la staffetta più veloce. Ah, hai fretta, Dragut? Per la donna o per il potere? Miriam. Voglio Miriam. Sei il più stupido degli uomini. Sì, capitano. Ma la ragazza è la più cocciuta e offesa delle donne. L'hai vista almeno? No. Ho dato la vostra lettera a Zaira e Zaira me l'ha riportata. Potessi parlare a Bianca, spiegarle. Francisco, che nuove? Cattive, capitano. Dragut ha consegnato i documenti a Selim perché li porti al sultano. Così presto? Intende barattarli con il califfato di queste terre e così costringere Miriam a sposarlo. Bisogna che tu parta con Selim. La mia chitarra ha fatto miracoli. Selim mi ha comprato. Mi impadronirò di quei documenti. Sì, ma soprattutto pensa a Bianca. È un viaggio lungo e pericoloso. Fa che non le succeda niente. E se puoi, parlale di me. Dille che non sia ingannata. Che mi conceda la sua fiducia ancora per qualche giorno. Che senza di lei non riuscirò mai a riscattarmi. Barbara, ricordati di stare sempre in punta di piedi. Slancerai la gamba che hai un po' forte. No, no, no. Via queste pietre gialle. Ah, che peccato. Obbedisci. Isabella, tu metterai questi smeraldi. Grazie. E tu sorridi. Ricordati che devi sorridere sempre.
Ah, Selim ti noterebbe anche se tu fossi tutta velata di nero come una donna della Mecca. Zaira, a te dovrebbe essere facile procurarti un veleno. Un veleno? Ma sei pazza, via! Con me ti puoi confidare. Tra donne innamorate non ci sono segreti. Candela mi ha detto tutto. Dimmi, lo ami dunque tanto? Odio me stessa per essermi lasciata ingannare. Non farti del male, bambina. Gli uomini non meritano nulla. Guarda Candela. L'ho raccolto, sfamato, vestito e adesso mi trascura. Sì, per una rana. Brutta pettinata! In questo luogo t'ho visto la prima volta e mi facesti paura. Perché? Il destino si ripeteva. Un altro uomo mi era apparso come te, sfinito, sull'orlo della morte. Lo salvai e per lungo tempo ho creduto d'esserne innamorato. Dragut. Sì, ma ora so che ho avuto soltanto pietà del suo amore e ne soffro per lui. Non lo merita Miriam. Dragut sta per comperarti insieme alle terre dove tu comandi. Ti scambia con alcuni segreti documenti di Venezia che possono interessare il sultano. Mi tratta come una schiava, lo ucciderò. Può essere pericoloso con tutti i suoi pirati qui nell'oasi. Devi agire con astuzia. E se vuoi posso aiutarti. Come? Lasciandomi partire con Selim. Che cosa stai pensando di fare? Mi impadronirò di quei documenti durante il viaggio e li sostituirò con altri che faranno cadere in disgrazia Dragut. Voglio che neppure la sua ombra rimanga fra noi. Quale nuovo incantesimo hai preparato questa volta per imbrogliare e rendere cieco il candido Selim? I piccoli artifici di una zebra non hanno mai ingannato il leone. Dicono che hai schiave bellissime, ma temo purtroppo di non avere abbastanza oro da comprarle tutte. Sarò onorata di farti credito. Oh. Chi è quel cavaliere? È un rinnegato. Faceva parte del mio equipaggio. E ora è al mio servizio. Pare un buon soldato. Selim, te lo presterò come scorta per il tuo ritorno alla costa. No, non voglio privarti di suoi servigi. Io ho i miei cavalieri turchi per difendermi. Potrebbe esserti utile. Si dice che alcune bande dervish battono le carovaniere e non vorrei compromettere il destino delle schiave che comprerai. Miriam ha ragione, Selim. Portalo con te. È un uomo di guerra. Capisco. Qui combatterebbe battaglie che tu non gradisci. Prepara il tuo oro, Selim. Bene, mi imbroglierai ancora con qualche nuova magia. Omar, come vanno i tuoi colombi? Guarda! Se i dervisci dovessero attaccarci, basta liberare uno di quei colombi e Dragut volerebbe immediatamente in nostro soccorso. Molto ingegnoso. Abbi fiducia in me. Io ho paura. Ma che paura, è paura! I dervisci me li mangio vivi!
barbe e tutto. E Selim si concilia il sonno con la musica di Francisco. Meglio così. Tenterò il colpo stanotte. Stanotte? Capitano, perché non rinunciate a tutto? Sentite a me. Torniamo alla costa e di là ce la squagliamo, eh? È troppo tardi. Devo avere quei documenti. Ma non è mai troppo tardi quando ci sono in gioco le nostre teste. E poi, a chi consegnerete quelle maledette carte? A Miriam? Il Dragut ci farà impiccare. Non le darò a Miriam. Al sultano, allora. E Selim ci accuserà di averlo derubato e ci farà impalare. Ascoltami, Candela. Sostituirò quei documenti con altri che ho già preparato. Gli originali li affiderò a Francisco perché li porti alla colonia di catalani che sono qui sulla costa per la pesca del corallo. E di là al governatore di Rodi. Ah, allora rinunciate. A tutto. Ah. Meno che a lei. I dervisci! Proteggi Bianca! I dervisci! Francisco, prendi un cavallo e porta questi ai catalani, che il governatore di Rodi li abbia al più presto. Ma come farete da solo? Vai. Tenterò di arrivare al mare. Ci incontreremo lungo la costa. Buona fortuna. Traditore. Allah ti maledica. Raduna le ragazze di che mi seguono! Non ci lasciate qui! Fermatevi! Aiuto! Aiuto! Sei stata un'ingenua, Miriam. Capitan Diego non tornerà più. E porta con sé il segreto del mio rifugio e del nostro mercato. Tornerà. Conosco il cuore degli uomini. Cosa vuoi dire? Che promessa gli hai fatto? Parla! Dobbiamo spiegarci noi due, Dragut. Sciagura per la carovana di Selim. Scritto col sangue. Capitan Diego ti ha tradita. Dovevo ucciderlo. Anch'io conosco il cuore degli uomini. Mi ha giocata. Lo voglio, Dragut. Catturalo e io sarò tuo. Lo avrai, Miriam. Prega Allah che sia sfuggito ai dervisci e che cerchi di raggiungere la costa. Vengo con te. Desidero troppo la sua vita per poter aspettare. Vendicami. Con
Continuate la marcia. Candela, aiutami. Terza che seppelliamo, capitano. Nessuno arriverà alla costa. Se le donne sospettano che abbiamo perso l'orientamento, non avranno più la forza di continuare. No! Il mare! Bianca! Il mare! Bianca! Non farti prendere dalle allucinazioni, Bianca! Bevi. No, non voglio. Su. La tua razione no. Bevi. Avanti. Non ce la faccio più. Lasciami qui. Resisti. Il mare non deve essere lontano. Il mare. Coraggio. Il mare. Coraggio. Su, Bianca. Bianca. Capitano! Hai ragione! Bianca, è il mare! Siamo salvi, il mare! Oh, l'acqua! Il mare! Siamo salve! Dio, ti ringrazio! Isso! Avanti voi! Sarà già la nostra ricerca. Da un momento all'altro può arrivare la salvezza. Non soffro più. Mi sento felice vicino a te. Bianca, voglio che tu sappia. Sono un avventuriero. Ho cercato di tradire anche tuo padre. Ma da quando ti ho vista e i tuoi occhi si fissarono nei miei, t'ho amato con tutto me stesso. Roberto... Nessuno da anni mi aveva più chiamato col mio nome. Moriremo insieme, Roberto. Questa è la fine che mi aspetta, ma tu non devi morire. No, fra le tue braccia non mi sembrerà di morire, Roberto. Roberto, stringimi forte.
Dov'è Manuel? È fuori, in mare. Ho bisogno d'aiuto. Cosa ti serve? Uomini, barche e che questi documenti siano portati subito al governatore di Rodi. Miguel, Esteban, Morenito, preparate la mia barca e fate subito vela per Rodi. Ti ringrazio. Però ora dammi gli uomini per salvare i miei compagni. Chi li minaccia? Non lo so, la sete, i dervisci. E forse... forse lo stesso Dragut. Dragut? Sì. Ho un vecchio conto in sospeso con quel diavolo. Sono il capitano Furlan. Conta sulla mia nave e sulla mia spada. Pedro, dobbiamo aiutarlo. Ma chiede troppo, io non posso prendere nessuna decisione senza Manuel. Aspettiamo il suo ritorno. Diego! Avrei voluto farti soffrire tutte le torture prima di darti la morte. Ma c'è ancora chi ha pietà di te. Morrai come una spia, impiccato, e il tuo corpo rimarrà appeso all'albero di Maestra fino al disfacimento, perché gli uomini di tutte le navi vedano come sa vendicarsi Dragut. Le donne sul ponte! Vigliacco! No! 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 È il mio dono di nozze, Miri. Ma tu lo ami ancora, vero? Issa! Rinchiudete le donne! Forza, Evi! Issate le vele! Gli uomini ai pezzi! A noi due. Thank you.
affonda! La nave affonda! Presto tutti a mare!